Grazie. Allora, c'è un esercizio che si può fare divertente oggi, che è quello di chiedere ai manager delle grandi imprese del mondo se la loro azienda è sostenibile. E loro immediatamente assumeranno una posizione compiaciuta e vi cominceranno a dire che sono straordinariamente sostenibili. Per esempio, se lo chiedete a un manager di una grande compagnia assicurativa, vi comincerà a dire quanto hanno smesso di stampare su carta i contratti per i loro clienti, così salvano gli alberi, che hanno sostituito le bottigliette di plastica con i dispenser, che hanno rivestito gli uffici con dei pannelli fotovoltaici, che hanno smesso di investire in operazioni finanziarie che creano danni al pianeta, tutte cose importantissime. Però a un certo punto dovete fargli la domanda chiave, e la domanda chiave è: sì, ma tu l'assicurazione vita ai diabetici cronici la offri o non la offri? E siccome la risposta sarà no, qui abbiamo un problema, e il problema è che noi veniamo da una stagione di sostenibilità facile, di sostenibilità in cui si sono scelti fior da fiore gli obiettivi che si potevano perseguire senza mettere tanto in discussione il profitto. Oggi inizia un'altra fase, una fase di scarsità di risorse e di vincoli abbondanti, in cui invece noi dobbiamo perseguire obiettivi che mettono a rischio il modo di fare profitto che abbiamo avuto fino a ieri. E questo è un enorme problema. E quando il manager vi risponde no, io l'assicurazione ai diabetici cronici non la offro a condizioni molto particolari, quello che vi dovete chiedere è: ma sta proteggendo il profitto della sua impresa o sta semplicemente dichiarando la sua incapacità di innovare? Perché se lui avesse voglia di innovare, di esplorare quello che l'innovazione gli mette a disposizione, i cosiddetti wearable devices, quegli aggeggi che tengono sotto controllo i livelli del sangue, le nuove terapie, gli accompagnamenti che si possono fare ai diabetici cronici, si accorgerebbe che quel pezzo di mercato, chiamiamolo pure col suo nome, che quei soggetti che hanno bisogno non solo di essere oggetto di mercato ma anche di protezione di cui sono sprovvisti, sono dei soggetti che sono perfettamente compatibili con i suoi obiettivi di perseguimento di profitto e di creazione di valore per gli azionisti. Quindi il non essere sostenibili radicalmente significa semplicemente non essere capaci di innovare. E l'innovazione è quella cosa che riesce a far stare insieme l'aggiunta di un'unità di impatto sociale positivo all'unità di profitto. Allora, questa potrebbe essere una buona notizia, abbiamo la soluzione. Per fare della sostenibilità radicale, trasformativa, che realmente cambia il mondo, cosa che non abbiamo fatto in questi passati 20 anni, la cosa che dobbiamo fare è essere innovativi, perché innovazione e sostenibilità sono sinonimi. C'è però un problema, che l'innovazione che abbiamo praticato in questi anni, in questi 50 anni almeno, è un'innovazione che ha dei problemi, ha un problema fondamentale, che è stata concepita in un mondo di risorse abbondanti e di vincoli scarsi. E quindi noi ci potevamo permettere un'innovazione super performante, aggressiva, muscolare, che non teneva conto del fatto che si stavano usando intensivamente le risorse del pianeta e soprattutto che si continuava ad accumulare un serbatoio di diseguaglianze e di esclusione che a un certo punto arriva a un pezzo di tensione. E quali problemi ha questa innovazione che noi abbiamo forgiato in un mondo di abbondanza? Ha sostanzialmente due problemi. Il primo è che viene con tanta innovazione inutile. Il secondo è che ha spesso delle conseguenze inattese. Che cos'è l'innovazione inutile? L'innovazione inutile è quell'innovazione che arriva a risolvere dei problemi dove la guida al mercato probabilmente non fondamentali. Non è l'innovazione che vedete dei contadini sul lago Inra. I contadini sul lago Inra erano stufi di avere 2 volte all'anno le coltivazioni distrutte dai monsoni e hanno deciso di cominciare a coltivare la loro frutta e la loro verdura su delle piattaforme galleggianti fatte di fieno e fango. Un'innovazione straordinaria, di valore di mercato praticamente nullo. Dall'altra parte, se facciamo un'analogia di innovazioni galleggianti, il casinò galleggiante. Forse non l'innovazione più utile al mondo, ma un'innovazione popolarissima dal punto di vista del mercato. E questo è il sistema di incentivi che ha definito quell'essere in un mondo sostanzialmente di abbondanza, cioè quel mondo che ha performato creando migliaia di app per il pizza delivery.
dove il punto fondamentale, Domino da solo ne ha 17, il punto fondamentale era riuscire a fare un'app di pizza delivery che consentisse di ordinare una pizza in meno di 17 secondi. Sapete perché meno di 17 secondi? Sapete qual è il bisogno? Riuscire a ordinare una pizza mentre si ha il semaforo, perché 17 secondi è più o meno il tempo che abbiamo durante il semaforo rosso. Ecco, tutta questa innovazione inutile è un'innovazione che ci potevamo permettere come sottoprodotto dell'innovazione utile in un mondo abbondante. Probabilmente oggi quelle risorse che vanno a quei pezzi di innovazione dovremmo cercare di utilizzarli in maniera diversa. Però c'è anche il secondo problema. Il secondo problema è il problema legato a questa frase, che è una frase un po' dura: chi ha inventato la barca ha inventato il naufragio, che significa semplicemente l'innovazione viene sempre con delle conseguenze inattese. Non è neanche lontanamente una cosa per demonizzare l'innovazione va celebrata. Ma celebrarla significa anche guardare a quelle cose, a quei prodotti inattesi che si generano e hanno dei costi sociali e ambientali molto molto importanti. La prima ovvia che ci viene sempre in mente è quella legata al lavoro, alla disoccupazione indotta dall'innovazione tecnologica, in questo caso il racconto di Steinbeck dei contadini nelle grandi pianure americane che con la meccanizzazione dell'agricoltura, con dei costi sociali enormi, devono migrare verso la California, o le tessitrici dell'Inghilterra della fine del XIX secolo rimpiazzate dalla meccanizzazione dell'industria tessile. Questo è il costo più semplice che ci viene sempre in mente, anche se abbiamo dimostrato, gli economisti hanno dimostrato che alla fine poi le cose si mettono a posto, l'innovazione tanto distrugge quanto crea. Bene, benissimo, però nel transitorio c'è della gente che se la passa malissimo e di questa gente forse non possiamo più disinteressarci. Se ci pensate, negli scorsi 30 anni noi abbiamo affidato a questa metafora, a questa retorica dell'economia della conoscenza, grandi speranze di prosperità. L'idea qual era? L'idea era che c'erano gli start-upper, c'era l'alta tecnologia, c'erano i brevetti, c'erano gli intangibili, i software, e tutta questa roba qua, senza neanche discussione, si diceva: guardate che questa cosa creerà talmente tanta prosperità che non dobbiamo neanche preoccuparci della redistribuzione di questa ricchezza, perché questa zampillerà naturalmente in modo equo e giusto su tutte le persone. Non è successo così. Per esempio, grandi economisti ci dimostrano che in Europa, nell'era dell'economia della conoscenza, le diseguaglianze territoriali sono aumentate esponenzialmente, cioè molti pezzi di territorio, molte comunità non esistono più, sono semplicemente rimaste indietro. Questo è un sottoprodotto di quell'idea di innovazione mascolina e aggressiva. Però dobbiamo anche guardare quei modelli di innovazione che abbiamo tanto celebrato perché venivano dall'idea del sharing, che era un'ottima idea dal punto di vista dell'innovazione sociale. E allora, per esempio, se voi pensate, il car sharing, Car2Go, sono tutte cose che noi abbiamo celebrato per l'appunto, perché si producono meno macchine, perché c'è meno traffico, meno inquinamento, tutte cose bellissime, un pochino influenzate dalla nostra idea, dal nostro condizionamento mentale che la sostenibilità è soprattutto una questione verde e molto meno una questione sociale. Tant'è vero che quando abbiamo progettato il car sharing e abbiamo detto che era un'idea meravigliosa, a nessuno è venuto in mente che tutti abbiamo un amico in sedia a rotelle e che quell'amico in sedia a rotelle il car sharing non lo può usare. Non era una cosa difficile pensarci. Abbiamo mandato l'uomo sulla Luna e quindi forse le macchine con un'accessibilità per il nostro amico in sedia a rotelle forse potevamo immaginarcele. E se a qualcuno in questo momento è venuto in mente: sì, vabbè, ma non è che l'innovazione può servire proprio a tutti. Sono d'accordo, l'innovazione non può servire proprio a tutti, ma non sempre gli stessi, soprattutto non può escludere sempre gli stessi. E la stessa questione vale per esempio per il food sharing. Il food sharing era una cosa straordinaria, eliminiamo lo spreco di cibo, chi potrebbe essere contrario a quest'idea? Certo, però ci sono i rider. Qualcuno ha immaginato, quando Airbnb ha cominciato a fare cose bellissime, cioè dematerializzare l'industria dell'ospitalità, consentire ai giovani di viaggiare, cose bellissime, però con questo sono venuti gli affitti brevi che determinavano un'inaccessibilità sostanziale nelle grandi città europee, da cui non per caso Airbnb è stata espulsa, e dei fenomeni di gentrificazione che lasciavano la signora che abita in un centro storico di un villaggio italiano in una condizione di assoluta deprivazione sociale. Questi pezzi
di negatività che promanano dall'innovazione non sono una conseguenza scontata. Non tutto si può prevedere, ma alcune cose dobbiamo cominciarle a prevedere. E dobbiamo anche ricordarci che l'innovazione è un grande servitore dell'efficienza e noi riconosciamolo, abbiamo concepito l'efficienza come il grande principio ordinatore delle nostre attività economiche. Allora il punto qual è? Il punto è che ammettete che una impresa, una società che distribuisce pasti negli ospedali venga dal Politecnico a chiedere un algoritmo di intelligenza artificiale, come fanno tutti in questo periodo, che consenta di prevedere esattamente il numero di ricoverati nell'ospedale 2 giorni dopo, in modo che l'impresa possa non sprecare neanche un pasto, possa portare in ospedale esattamente il numero di pasti necessario. E a tutti noi sembra una cosa bellissima, perché il Politecnico, che è una grande università, fa questo algoritmo che prevede esattamente il numero di pazienti che saranno in ospedale. E da oggi nessun pasto sarà più sprecato, con tutte le sue conseguenze positive. Quello che accadrà però il giorno in cui inizierà questa storia è che verrà un signore un po' dimesso e ci dirà: siete voi il Politecnico che avete fatto questo meraviglioso algoritmo? E noi diremo di sì. E lui dirà: invece io sono il presidente dell'associazione che usava i pasti avanzati per sfamare i poveri e gli homeless in via Vittor Pisani. Come facciamo stasera? E questo è un problema serio, perché per stasera non abbiamo una soluzione. Il punto qual è? Il punto è che l'inefficienza ha delle proprietà prosociali e bisogna stare attenti a smontarle. Bisogna progettare il transitorio da inefficienza a efficienza in modo che non siano sempre gli stessi a pagare i costi sociali della transizione verso l'efficienza. Questa sarà un'altra delle proprietà che andranno pensate per l'innovazione. E a me ha molto colpito recentemente sentire la presentazione di una società che ha ricevuto dei finanziamenti importantissimi che fa intelligenza artificiale. E quando voi vi confrontate con società che fanno intelligenza artificiale, vi confrontate con dei soggetti che tipicamente usano quantità di risorse enormi e che hanno la super prestazione della rete neurale che abilita il machine learning con cui gira l'algoritmo di intelligenza artificiale. Bene, questi signori si sono presentati su un palco e hanno detto: guardate che non sta più in piedi l'intelligenza artificiale basata su un uso enorme di capacità di calcolo e di energia. Noi dobbiamo fare dell'intelligenza artificiale frugale, si chiama Focus. Intelligenza artificiale frugale è una cosa che mi ha molto colpito, perché noi l'innovazione frugale la conosciamo da tantissimo tempo. Nell'emisfero sud del mondo si vive di innovazione frugale. L'emisfero sud del mondo è capace, noi abbiamo le caraffe che purificano l'acqua già pura sulle nostre tavole. L'innovazione frugale è quell'oggetto da cui si beve nel fango, per capirci. Cioè delle innovazioni che ci consentono di fare con le risorse che abbiamo delle cose molto molto importanti. Eccola la grande novità. L'innovazione frugale, che guarda caso è cresciuta e prosperata in luoghi in cui le risorse erano scarse e i vincoli strettissimi, comincia a attraversare il mondo dell'alta tecnologia e i paesi industrializzati. E questa è la grande questione che abbiamo di fronte. Il nuovo modello, il nuovo paradigma di innovazione affonda le sue radici nella frugalità. E dove la impariamo la frugalità applicata all'alta tecnologia? Che guardate, non è fare le cose con poco, rinunciare, decrescere, non è questo. È essere frugali nell'utilizzo delle risorse che abbiamo, quelle del pianeta e quelle sociali. Dove impariamo? E chiudiamo con l'ultima storiella. C'è una storiella che è quella, se voi girate per le zone rurali dell'Asia subpacifica, ogni tanto vedete delle case in cui le persone, invece di avere delle finestre, fanno delle specie di tavoli ricompensato in cui piantano delle bottiglie di plastica col fondo tagliato. Perché fanno questo? Per il principio di Venturi, che dubito che conoscano, però l'aria entra nella parte più larga della bottiglia, si comprime nel collo della bottiglia, accelera e produce una sorta di effetto di refrigerazione all'interno della casa. È di fatto un sistema di aria condizionata molto molto frugale. L'ha inventata un'impresa sociale, non per caso Grameen, non per caso quella a cui è legato il premio Nobel Muhammad Yunus. Allora,
Quando io parlo con i miei amici e colleghi energetici, ovviamente sono divertiti da questa soluzione. Perché? Perché loro stanno lavorando per la grande industria dei condizionatori, in grandissimi progetti di ricerca che riguardano l'aria condizionata e naturalmente stanno su una traiettoria tecnologica, loro e l'industria dei condizionatori, una traiettoria tecnologica molto energivora, che ha bisogno di tantissima energia. E quindi in Indonesia si usano tanti condizionatori in maniera energivora, naturalmente usando tanta energia si comincia a emettere tanta CO2 fa aumentare la temperatura e questo al primo giro è un'ottima notizia per i nostri venditori di condizionatori e per i nostri ricercatori che stanno su quella traiettoria, perché più è caldo e più si vendono condizionatori. E più si vendono condizionatori, più si usa energia, più c'è CO2, più aumenta la temperatura, più si vendono condizionatori, finché a un certo punto il giro finisce. Perché? Perché non ci possiamo più permettere di usare così tanta energia, perché le conseguenze climatiche di questo sono di fatto un ostacolo insuperabile per continuare a usare quel tipo di tecnologia. E allora che cosa dobbiamo fare? Piantare bottiglie di plastica nei nostri muri? Ovviamente no, però forse una visitina a quei due signori che si sono inventati questo metodo possiamo farla, non per copiare la soluzione, perché noi abbiamo la tecnologia e dobbiamo orgogliosamente difenderla, ma per imparare qual è il loro assetto mentale, qual è la loro interpretazione di innovazione in un mondo di risorse scarse e vincoli abbondanti. Oppure potremmo farci un giretto nel deserto e nel deserto guardare le tane delle termiti. Le tane delle termiti nel deserto ovviamente sono delle case che devono resistere in condizioni di estremo caldo di giorno e di estremo freddo di notte. E le termiti se le sono inventate con un'architettura interna tale per cui la temperatura sta sempre costante all'interno della casa. Anche la natura ci ha offerto una soluzione frugale brillantissima. E allora forse ci sono 3 posti da cui possiamo imparare. La natura, l'emisfero sud del mondo e il terzo settore, perché sono tutti posti in cui c'è abitudine a usare poche risorse e a superare vincoli molto molto grandi. Per cosa? Chiuderei citando un grande economista, Dick Nelson, che nel 1974 ha detto questa cosa. 1974, 5 anni dopo l'atterraggio dell'uomo sulla Luna. Dice, vabbè, nel 1974, adesso abbiamo portato un uomo sulla Luna, cioè abbiamo risolto un problema tecnologico difficilissimo. Com'è che non siamo ancora riusciti a risolvere il problema del ghetto? E adesso ci portiamo 50 anni dopo, cioè oggi. Abbiamo fatto passi avanti straordinari nella tecnologia, stiamo guardando a Marte invece che la Luna, ma il problema del ghetto è sempre lì. Grazie.